Così, canale, è il tempo degli auguri, e dal momento va votato io. Speriamo che sarà la volta buona e che avremo il più redatto che sia. Grazie a tutti. Poesia di Natale Bambinello, bambinello, tanto caro e tanto bello, sorridente come un fiore nella valle del dolore. Anche io un tempo ero felice con l'amata genitrice, ma quest'anno ho buon Gesù. Io la mamma non l'ho più. Una brutta e fredda sera mi baggiò l'ultima volta. Poi la morte, nera nera, via del sempre, me l'ha tolta. Alla mamma buona e cara, dona pace, oh buon Gesù, benedici l'orfanella che la mamma non l'ha più. Allora mi sei giù, che l'ho infornata tutta la settimana, causano aggiucchiato di tortina, della terra seracchio sobrana e dell'ucero la margine di vino. Non c'è una noccia, ne passava la sera. Non c'è una noccia però. Quindi praticamente, Poi lo calociuccio, puoi lo capischi, con buona coppia. E' un buon coppia, non lo capisci, non lo capisci, non lo capisci, non lo capisci, non lo capisci. Quindi ora possiamo fare gli auguri di Natale a tutti gli cittadini di Serli. Allora adesso, ora facciamo tutti gli auguri alle cittadini di Serli, stiamo tutti bene e con la salute. Allora, San Giuseppe, il vecchieriello, era sposo, te Maria, a un braccio portava, i nini bello, cantava e dormia, dormi dormi bambinello, ti dice che non la tenuta è mia, è bello fratello, un crescente grande e bello. Tu scendi dalle stelle, o re dal cielo, che vieni a tunagro, tare dal cielo, che vieni a tunagro, tare dal cielo. Buon Natale a tutti i similiati e buon anno a tutti. E capo d'anno. E capo d'anno. Domenica sera, una delle tante qui a Milano. Domenica sera, una delle tante qui a Milano. E ora è il momento di un altro brano. Braccia numero tre, precisamente. Dell'Eb. Dell'Eb, sempre. Si chiama Chissà. Ed è un brano che parla della nostalgia di casa, diciamo, per tutte le persone che viaggiano, che stanno spesso fuori dalla loro terra. Quindi è un brano che, diciamo, descrive la malinconia di chi sta fuori e che sente il bisogno della propria casa. Chissà. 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 Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione